i riti cultuali familiari, e di quelli in realtà abbiamo un sostrato pagano sconosciuto, ma è fortissimo, sconosciuto perché resta all'interno della famiglia, anche perché chi volte quando vas a intervistare il vei o la vei o la famiglia resta un po' genà, non sanno se raccontartelo, non sanno bene, dicono, ti guardano e dicono ma... E ho fatto anche dei documentari per l'università proprio per spingere un po' i giovani. Voi non immaginate quanti di questi usi e costumi, ma ne abbiamo tantissimi, più di quanto voi immaginate. Ho persino raccolto degli oggetti sacri fatti con elementi naturali. Non so, rosari fatti con certi segni, croci realizzati con certe piante, perché si adorava quella pianta, perché quella pianta fa bene, perché quella pianta ti protegge da quello, perché quella pianta, chiaro? Il biancospino si mette il pane nella prima biforcazione, si cosparge di sale, tu tienti la mia febbre, io ti dono il pane e tu ti prendi la mia febbre. In questa maniera si curava. Io ho visto da noi nel Cuneese, in Valmaira, una roverella, che da noi si chiama la cosna, che è una quercia, è una roverella esattamente, la si spaccava in due nella sua lunghezza, i bambini si facevano passare in mezzo all'albero, poi l'albero si chiude. Se l'albero vive, il bambino vive, se l'albero muore, il bambino muore. Questo è col senno di poi, a noi interessa fino a un certo punto. Se si fa è perché sì, tendenzialmente, se no cosa lo fanno fare? Se lo si fa per più di 2000 anni è perché probabilmente c'è qualcosa. Però più che altro, ora come ora, in una nostra società così complessa, ci interessa più che altro recuperare la tradizione. La nostra società così complessa si fagocita il tutto, per cui si perde. Chi sono queste popolazioni altaiche che abbiamo noi nelle Alpi? E allora, per spiegare un po' l'etnia, l'etnos e la cultura altaica, che è molto antica, Lombroso, che studiava, questo personaggio studiava la frenologia, la formazione cranica, studiava i crani, no? Era uno dei primi a dare il significato alla popolazione altaica. La popolazione altaica viaggia dalle nostre Alpi fino a Monti Altai, appunto, che sono in Russia, fino a, tra il piano siberiano e quello mongolico, poi fino persino al Giappone. Non tutti sanno, ma i nostri almargari facevano una cosa curiosa. Chi costruiva le campane, che io i fre, c'erano dei fabbri particolari perché avevano orecchio. I capibranchi, questo io lo so non nel Cuneese, ma sono sicuro anche qui nel Bellese per rigor logico. I capibranchi hanno una cioca che ha una sonorità tale che cura i vitelli che stanno dietro. I capibranchi hanno 2 o 3 ciocche che hanno un tono sonoro, quando battono. Questo serve per curare, per mantenere i vitelli e chi gli sta dietro. Io ho raccolto da degli anziani varianti persino per proteggere il bestiame, cioè il campanaccio della cioca, l'ugavo, è adibito una Q, io non so in inglese come si chiama, la Q per far fil al dai alla fausia, la QI è il portacu, il quue e la Q, la pera per far fil al dai, la Q, in italiano cote. La cote, secondo la tradizione piemontese in genere, è il frutto della cote del lampo, e siccome il lampo cade solo in un posto, se il capobranco porta la cote, il fulmine non colpisce le pecore. E allora tolgono il campanaccio del batacchio, mettono la cote forata e la cote... Dormivamo lì e mia figlia incomincia, Flora, era piccola allora, e vede un'ombra che sembrava una testa di gatto, no? Una cosa con 2 cornine così dalla finestra, poi andava su, poi andava giù, poi andava su, poi andava giù. E allora fa, mamma, guarda quella cosa lì dalla finestra, l'ombra, no, sul soffitto così. Ma figurati, no? Io sono proprio mai creduto, mai parlato di queste cose. E allora dico, ma figurati, sono l'opera delle foglie, no? Allora mi alzo per tenerla tranquilla, mi alzo, vado in piedi davanti alla finestra e guarda la mia ombra non c'era.